3, go! Viaggiare non è seguire una mappa, ma farsi rapire dal destino. Siamo arrivati nel cuore pulsante della Romagna, a Forlì, guidati solo dal desiderio di chiederci dove ci porterà il prossimo passo. Qui, tra le geometrie razionaliste e il calore medievale, il viaggio è sempre per caso, una domanda posta a un passante, un incontro che cambia la giornata. Forlì, un abbraccio tra storia e anima. All'interno dei Musei San Domenico è custodita una delle versioni originali, la seconda per l'esattezza, della Ebe di Antonio Canova, una delle sculture più belle di sempre. La grazia della dea della gioventù è talmente eterea che i critici del tempo dicevano che sembrava camminare sull'aria, non sulla pietra. Chiedendo in giro un posto dove riposare l'anima, abbiamo incontrato Filippo Boschi. Ma non è solo un incontro professionale. Davanti all'obiettivo, Filippo ha voluto con sé il suo tesoro più grande, sua figlia, Anna Andrea Boschi. Filippo ci apre le porte di Le Stagioni Luxury Suite, un luogo dove l'architettura d'interni sposa la storia di un palazzo elegante, a un soffio dai segreti del centro. Ciao, io sono Anna. Io sono Filippo, siamo i proprietari del B&B Le Stagioni Luxury Suite di Forlì. Questa idea è nata un po' dal babbo e un po' da me, un po' da mio zio, e lui ha pensato l'idea dell'attività e io e mio zio abbiamo pensato il marchio a quadrifoglio e io ho pensato un po' a mettere dentro le stagioni, visto che le stanze sono 4. Questa è la casa dei miei nonni paterni dove io ho fatto l'infanzia, di conseguenza in un momento della mia vita in cui ero già avviato con una carriera lavorativa di tutt'altro tipo, la famiglia voleva vendere questo palazzo e io ho avuto l'esigenza di recuperarlo e di dargli una nuova vita. La nostra posizione è molto vicino al centro, siamo proprio in mezzo al centro storico di Forlì. Siamo vicino a San Mercuriale e al bellissimo museo di San Domenico. Di ogni stanza mi piacciono molto sia le lampade a fiori che sono molto accoglienti e belle, rappresentano la stanza, e sia gli idromassaggi ma anche molti letti. Siamo al centro della Romagna, un territorio ricco di cultura e biodiversità. Se volete conoscerla, logisticamente siamo nel posto giusto e vicini da tutti questi luoghi da esplorare. Quindi vi aspettiamo al B&B Le Stagioni Luxury Suite. Like the back of my hand, I can read you front to back. I could tell you want it bad. Like it when you want attack. Come on over, make me mad. Insieme a Filippo e Anna camminiamo in piazza Aurelio Saffi, una delle piazze più grandi d'Italia. Con i suoi circa 128 metri di lunghezza e 87 di larghezza, entra di diritto nella top 10 delle piazze più vaste del paese. È un palcoscenico architettonico dove convivono armoniosamente il Medioevo, San Mercuriale, il Rinascimento, Palazzo Albertini e il razionalismo del Novecento. Il Palazzo delle Poste ci sussurra storie di un Novecento ambizioso, mentre l'Abbazia di San Mercuriale ci riporta alla solennità del romanico. La leggenda del drago e di San Mercuriale è legata a una curiosità mitologica. Si narra che il primo vescovo di Forlì, Mercuriale, sconfisse un terribile drago che viveva nelle paludi intorno alla città, liberando la popolazione. Il suo campanile romanico, terminato nel 1180, era all'epoca una delle strutture più alte e ammirate d'Italia.
Il caso ci spinge poco fuori, ai confini con Faenza, dove l'agriturismo Il Granaio ci accoglie tra il verde. Gianmatteo e Deianira ci mostrano come la terra possa essere generosa e poetica, specialmente quando la colazione ha il profumo della tradizione appena sveglia. Ciao, io sono Deianira. Io Matteo. Insieme gestiamo questo agriturismo che si chiama Il Granaio e ci troviamo a Faenza, in provincia di Ravenna. Questa struttura è stata voluta da mia sorella nel 2014, ha cominciato a costruirla, però purtroppo non è riuscita a finire i lavori perché nel 2019 è morta, e quindi io e mia moglie abbiamo pensato di portare avanti un po' quello che era la sua passione, quello di accogliere la gente, di relazionarsi con la gente, e noi, avendo anche l'azienda agricola, abbiamo pensato che sia giusto fare un agriturismo. Abbiamo per esempio la Camera Luna, che tra l'altro è stata chiamata così al di là proprio dei colori che sono stati scelti, il bianco e in contrasto col nero, anche perché durante le notti di luna piena proprio dalla finestra di questa camera si vede benissimo proprio tutta la luna. E poi abbiamo la Camera Non ti scordar di me, con i tipici toni dell'azzurro che ricordano il fiore, la Camera Alba, che si, diciamo, commenta da sola, e la Camera Ulivo, che invece appunto abbiamo voluto un po' richiamare, un po' perché il nostro giardino ha tantissimi ulivi ed è comunque una parte della nostra produzione agricola, una parte importante. Poi abbiamo la Camera Palme, diciamo che la scelta è stata voluta perché anche qui quando apri la finestra ti affacci sulle palme. La Camera Vigneto, un po' perché il colore, questo colore vinaccia. E in ultimo abbiamo la Camera al piano terra, che abbiamo reintitolato Il Granaio proprio per riprendere il nome stesso dell'agriturismo. Ricordatevi che se volete venire a passare sia momenti di relax sia momenti di divertimento, Ecco, non dimenticatevi di fermarvi al Granaio di Faenza. Torniamo nel cuore di Forlì, perché la fame di storie chiama la fame di sapori. In un angolo suggestivo del centro storico troviamo l'Osteria Don Abbondio. Qui Andrea Cappelletti ci presenta un tempio del gusto. È un locale piccolo, intimo, dove la cucina tipica forlivese viene rivisitata con vera passione. Hanno una selezione incredibile di vini eccellenti e soprattutto vini naturali. È il posto dove fermarsi a parlare, dove il vino racconta la terra e ogni piatto è un racconto di tradizione autoriale. Ciao, mi chiamo Andrea Cappelletti e sono il direttore dell'Osteria Don Abbondio. Il nome Don Abbondio viene dai Promessi Sposi di Alessandro Manzoni, questo romanzo storico. Il motivo per cui abbiamo scelto questo nome è perché siamo nel mezzo di 5 chiese e Don Abbondio era questo prete nei Promessi Sposi un po' birichino, un po' come noi. L'Osteria del Don Abbondio è un'osteria dove sta molto attenta alla stagionalità e ai prodotti soprattutto del territorio, comunque delle eccellenze italiane. Oggi vi proponiamo la polpetta del Don, la nostra polpetta classica, trippa fritta, pepe lime, una seppia coi piselli rivisitata, cappelletto al ravvigiolo con ragù di coniglio bianco, pomodorino confit e salvia fritta, a seguire baccalà in olio cottura con la nostra giardiniera. E per chiudere la nostra cassata romagnola. Abbiamo abbinato a questi piatti un vino rosso, un nostro sangiovese delle nostre colline di Predappio di Chiara Condello, per accompagnare il baccalà, la neblina, vino bianco, un'albana di Giovanna Madonia di Bertinoro. Forlì ha tante cose da scoprire, tante mostre,
tanta bellezza, ma se venite a Forlì dovete assolutamente venire a trovarci al nostro ristorante. Vi aspettiamo. Adesso torniamo nel ritmo urbano per scoprire il Grand Hotel Forlì. Michele Amadei ci porta fin sul tetto, dove il relax non è solo un servizio, è un concetto. Hanno una piscina che sembra toccare il cielo, offrendo una prospettiva contemporanea di questa città. Ciao a tutti, io sono Michele Amadei e siamo qui nella bella Forlì, nella capitale della Romagna, nel cuore della Romagna, dove 3 amici nel 2011 si sono messi insieme e hanno dato vita al Grand Hotel Forlì. Abbiamo la piscina, abbiamo il centro benessere, abbiamo una camera che soddisfa qualsiasi qualità del sonno. Grand Hotel Forlì 4S, la S dove è nascosta? È nascosta nei comfort della camera. Questa S significa superior. Volevamo un attimo elevarci sulla città, anche perché abbiamo deciso, io e i miei cari soci Agostino Scialfa, Simone Muccioli, abbiamo deciso di chiamarlo Grand Hotel Forlì, quindi ci siamo accollati una responsabilità non indifferente. La S rispecchia anche una tapparella, classica tapparella elettronica, in modo tale che possiamo oscurare e arrivare al buio più totale in assoluto. Non abbiamo potuto tralasciare i dettagli che potessero alzare la qualità e ospitiamo ospiti da vicino e da lontano che ci scelgono anche per la qualità del sonno, oltre che per il relax, per la piscina, per il ristorante, il buon cibo, le cantine di vino di tutto il territorio che raccogliamo. Lo facciamo con l'idea di non danneggiare il nostro ambiente, né il nostro ambiente limitrofo, né, diciamo così, il resto del mondo. E quindi abbiamo fatto delle scelte, studiamo dei progetti nuovi, quale può essere il Coffee Facility. Nelle camere l'abbiamo tolto totalmente e lo mettiamo disponibile 24 ore su 24 in delle station posizionate all'interno e nella zona centrale di ogni corridoio, di ogni piano, dove c'è sempre la possibilità di servirsi un tè caldo, un caffè, l'acqua gasata naturale, un biscottino e tanto altro. Quel progettino lì ci ha dato la possibilità di eliminare oltre 4.500 bottigliette di plastica che usavamo prima. Una delle nostre sfide è arrivare con l'azienda GHF a impatto zero. Aiutateci anche voi, quindi veniteci a trovare al più presto. Tra le camere del Grand Hotel Forlì vantiamo anche 2 suite. Una si chiama Suite Venezia, l'altra si chiama Suite Firenze. L'occhio attento dell'ospite osserva anche un po' le tendenze e il gusto degli arredamenti che richiamano un pochettino lo stile veneziano e come ci sono altri dettagli che richiamano lo stile fiorentino. Sono Sabrina Leoni, responsabile commerciale ed eventi del Grand Hotel Forlì. L'Hotel Forlì può ospitare qualunque genere di evento. Partiamo dal puro congresso, dal piccolo meeting, quindi da 50 posti a sedere fino a oltre 180 posti a sedere. Disponiamo infatti di 3 sale meeting. Abbinata al servizio di sala meeting si può associare un coffee break, un business lunch, un business dinner o qualunque genere di desiderio il cliente possa esprimere. Disponendo di un grande ristorante da oltre 400 coperti siamo in condizione di ospitare dalla grande cena aziendale al piccolo evento privato che può essere il compleanno, il battesimo, la comunione, la banchettistica privata. Forlì è una fortezza che si schiude, come la Rocca di Ravaldino, dove ancora aleggia lo spirito fiero di Caterina Sforza. La Rocca di Ravaldino è stata teatro di una delle resistenze più celebri della storia. Caterina Sforza, figura femminile modernissima per l'epoca, vi si asserragliò nel 1499 per sfidare l'esercito di Cesare Borgia. Era un'esperta di alchimia, botanica e cosmesi, tanto da aver scritto un ricettario di bellezza e rimedi medici ancora oggi studiato. Il viaggio per caso continua tra le pieghe del centro.
Lo studio Quadra Studio di architettura, design e grafica ci presenta Tesoro Suite, un rifugio romantico che sembra un segreto sussurrato. Entriamo in un angolo di lusso a Forlì. Benvenuti a Tesoro Suite, un esclusivo alloggio di nuova costruzione situato in via Valverde 10 a Forlì, in pieno centro storico. Progettata per offrire un'esperienza di soggiorno raffinata e confortevole, questa suite è il perfetto connubio tra eleganza e modernità. Gli ambienti, curati nei minimi dettagli, vantano finiture di pregio e un design contemporaneo. La suite è composta da una luminosa zona ingresso con cucina e living, un'accogliente camera da letto e un bagno elegante e funzionale. Ogni spazio è stato studiato per garantire il massimo comfort e benessere ai nostri ospiti. Che tu sia a Forlì per lavoro o per piacere, Tesoro Suite è la scelta ideale per chi desidera un soggiorno esclusivo in un ambiente moderno, curato ed elegante. Forlì è considerata un vero museo a cielo aperto dell'architettura razionalista. Percorrendo Viale della Libertà o osservando il Palazzo delle Poste, si scopre un design urbano unico che ha trasformato il volto della città negli anni 20 e 30, rendendola un caso di studio internazionale per l'urbanistica moderna. E infine, oltre un sottoportico in Corso della Repubblica, Bruno ci guida nel giardino incantato di Corte Livia. Sei camere che sono piccole poesie silenziose nel cuore della città. Ogni camera ha il nome di una pianta che si trova nel loro giardino. Io sono Bruno Benelli, sono il direttore di Corte Livia Room and Breakfast, che è un affittacamere che è situato nel centro storico di Forlì. È a pochi passi da piazza Aurelio Saffi, che è la piazza principale della città. Il nome di Corte Livia deriva dall'antico nome della città di Forlì, che era Forum Livi, cioè il foro di Livio. Livia non è altro che l'aggettivo di corte, quindi la corte di Livio sarebbe sostanzialmente, quindi è un nome che va a riprendere il nome della città. Anticamente questo stabile era una scuderia che apparteneva ad un palazzo medievale, è stata ovviamente ristrutturata alla fine degli anni 90 e acquistata da una famiglia privata. Allora, Corte Livia dispone di 6 camere, dalla singola fino alla suite, che è una quadrupla. La caratteristica principale di queste camere è quella di avere letti spaziosi, perché anche la singola ha un letto alla francese ed è dotato di un ampio parcheggio che è molto utile per i nostri ospiti. Io sono Jenny Piccu, sono collaboratrice a Corte Livia, mi occupo del servizio di colazione e reception. Tutti i nostri ospiti possono usufruire della colazione che viene servita a buffet, c'è la frutta di stagione, possiamo fare anche la colazione salata, apprezzata soprattutto dai nostri ospiti che arrivano dall'estero. Cerchiamo di venire incontro a tutti, a tutte le esigenze, sia come scelta sia come orario. Italia Slow Tour Ambassador significa questo: scoprire che Forlì non è solo arte, come i capolavori di Palazzo Romagnoli o la maestosità del Duomo, ma è soprattutto un legame umano. È la bellezza di un viaggio per caso. Perché alla fine non importa dove vai, ma con quanto amore guardi ciò che trovi.
Forlì ci ha insegnato a guardare col cuore. Al prossimo incontro, lungo le strade della bellezza.